chi è dolcetto scherzetto voglio questo oh ma questi dolcetti sono per adolescenti ma mia sorella è un adolescente lexi ok che c'è io adoro halloween fammi provare questo reggiseno è così fastidioso molto meglio è il mio primo giorno di scuola sì sì svegliati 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 andiamo a scuola ragazze non dimenticate di pulire le vostre camere sì mamma oh che casino oh no ho un'idea nessuno lo saprà mai fatto ho bisogno di questo e questo ora sono pronta per la scuola sono pronta per la scuola la mamma dice solo l'essenziale abby ruby peggy pezzi aspettatemi qui io vado a scuola e voi siete al comando i miei palloncini hanno dei superpoteri ora sono pronta per andare tornerò presto amore mio ho la sensazione di aver dimenticato qualcosa dov'è il tuo zaino oh cacchio mi serve solo questo Marley Tommy Sally Archie tutti i miei amici sono qui ciao Lexi sarà un grande giorno ti odio ti odio ti odio ti odio e tu chi diavolo sei sono quello che ti aiuta con i test oh ma certo ti odio di meno io odio le lezioni oh oh il mio calzino preferito lo cercavo da mesi ho il miglior armadietto della scuola salve ragazzi io sono la signora Lily facciamo un bel gioco cosa vuoi fare quando sarai grande Lexi? aaaah when I grow up, up, up I wanna be an actress when I grow up, up, up a-ta-ta-ta I'll play movies act, act, act when I grow up, up, up I'll be a battle heal old dogs when I grow up, up, up I'll sell the best ice cream in the world and people will come, come, come and buy what I've got, got, got when I grow up, up, up ben fatto, tesoro Lexi cosa vuoi fare da grande? beh, di certo non l'insegnante pulizione oh, va bene posso avere il tuo panino? va bene, ma io voglio la tua torta e il tuo burrito affare fatto va bene, ma voglio il tuo burrito e la tua torta ma posso avere la tua bibita? ok insalata oh, buah sì molto meglio oh, buah oh, buah oh, buah oh, buah oh, buah Lexi, vorresti uscire qualche volta? No! Uggh! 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 Wow! Mommy, I want this, Mommy, I want that, Mommy, I can get whatever I want, right? Can I get this hat? Can I buy a bra? Cause I'm a big girl, and I can't do that, right? Mommy, I want this, Mommy, I want that, Mommy, I want that... Voglio tutti in questo negozio! Mamma! Oh, sei così carina! Oh, mi servono dei vestiti nuovi! Mmm... Mamma, posso avere un vestito nuovo e dei cappelli? Ah? Solo 20 euro, mamma! Oh, grazie! Ehi! Oh, Marty! Oh, Lexi! Lexi! Ah! Lexi! Ah! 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 Dov'è, Lexi? Pensavo fosse qui. Tesoro, vieni da me. Facciamo qualche foto. Sono una principessa. Lexi, facciamo una foto. Mamma, smettila di pubblicare foto. Mamma! Ho un sacco di cose da fare. Chi finisce per ultimo i compiti, lava i piatti. Ho finito. I piatti sono tuoi. Non è giusto. Splash, splash, splash. Girl, don't you dare splash, splash. Splash, splash, splash. I love to splash, splash, splash. Stop that. I'm trying to get it down. Splash, splash. Don't you dare splash. Non voglio andare dal dottore. Per favore, mi sento bene. Il dottore è bravo. Lexi, andiamo. Lexi, guarda cosa ho per te. Oh, salve. Oh, dottore. Penso che mi stia venendo un infarto. Fammi controllare il battito. Quando sarò grande, voglio sposare un dottore. Sì, anch'io. Ciao! Allontanati da mia sorella! Questa cosa non funziona! Andiamocene, tesoro. Ah, ecco cosa mi serve. Non funziona! Non puoi uscire di casa così, Lexi. Ma mamma! Tesoro? Sì? Il tuo trucco è così bello! E io? E anche tu sei bello! Che ne dite di una foto, ragazzi? Diteci! Ci! Su, piccola. Sei pronta per andare a scuola domani? Sì! Ora sono pronta per andare a scuola. Su, sei pronta per la scuola? Sì, mamma. Sto solo controllando la situazione. Impegnativo. Mamma, intendo troppo incasinata. Un vero macello. Mamma! Mamma, guarda! Oh, che bimba intelligente! Bravissima! Bravissima! Oh, Sio! Non piangere! Ti aiuto io! Piede destro in alto, piede destro in basso. Adesso siamo pronte per uscire! Oh, no, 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 no! Nascondi la pancia! Puoi ballare con me? Non lo so! Non ho mai ballato con un ragazzo! Certo! Ok! Ok! Su, Lana Dobbiamo andare a casa Ma mamma, non vogliamo tornare a casa Vogliamo giocare Tesoro, andiamo Come hai potuto? Come ti è venuto in mente di fare una cosa simile? Basta, guardami Scusa Mamma, mamma Mamma, mamma Mamma, mamma Mamma, mamma Mamma Cosa? Cosa, cosa? Devi rallentare, vai troppo veloce Ma se non ci siamo ancora mossi Oh, sì Scusa, scusa Sue, non andrai mica a scuola conciotta così? Ma mamma Sue Sì? Oh, sei così bella E io? Sì, anche tu, tesoro mio Fammi fare una foto Dite Cheese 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 Che vorrà dire? Oh, tesoro È troppo difficile Non posso aiutarti Lui mi ama Lui mi ama Lui mi ama Ciao No a